Chi ha più dignità nella Chiesa? Il vescovo, il sacerdote? No, tutti siamo cristiani al servizio degli altri. Chi è più importante nella Chiesa? La suora, la persona comune, battezzato, non battezzato, il bambino, il vescovo? Tutti siamo uguali. E quando una delle parti si crede più importante degli altri e un po' alza il naso così, sbaglia. Quella non è la vocazione di Gesù. La vocazione che Gesù dà a tutti, ma anche a coloro che sembrano di essere in posti più alti, è il servizio. Servire gli altri, umiliarti. Se tu trovi una persona che nella Chiesa ha una vocazione più alta e tu la vedi vanitosa, tu direi poveretto, prega per lui, perché non ha capito cos'è la vocazione di Dio. La vocazione di Dio è adorazione al Padre, amore alla comunità e servizio. Questo è essere apostoli, questa è la testimonianza degli apostoli.